BF Antonio Convertini, 10, Loyera S, Antonio Di Nardo, 11, Lion Air Romano, Tamburrano. Problemi per Marrecche di Galoppo. Lungo i birilli, nero De Gloria, facile al comando nei confronti di Passione Dete. A largo lovo di Starlight, poi Puma di Girifalco, l'errore di Nadal Stretta che si rimette al volo. Chiede strada all'overle Starlight dopo 200 metri in 13,7 sopravanza nero De Gloria e gradualmente tende a passare. Poi Passione Dete in terza posizione, Puma di Girifalco che prova a ritrarsi quarto davanti a Pablito BF. 400 siderali in 28 da 1,10 con l'overle Starlight battistrada davanti alle tribune. Un e mezza meglio di nero De Gloria, poi un gap di una decina di metri al termine del quale Passione Dete precede Lion Air che avanza a largo. 42,8 i primi sei con il leader che mantiene ottima andatura, ben pedinato da nero De Gloria. Torna a sbagliare intanto, Nadal Stretta si affaccia a largo Pablito BF in Pariglia. Gli 858,3 da parte di Loverle Starlight filato da nero De Gloria. Lion Air si porta presso, Pablito BF e Loverle S in corda segue Passione Dete. Nero però non si lascia coprire, anticipa Lion Air al chilometro trottato in 1,14. e nero De Gloria in breve attacca l'overle Starlight, viene via in mezzo alla pista. L'OI RAS va di dentro Passione Dete, all'inseguimento c'è anche Lion Air, la frazione in 14, 9,8. 1,75 miglio, nero De Gloria in evidenza nel mezzo. Avanti a Lion Air e Pablito BF, gli altri che fanno fatica quando i cavalli completano la curva finale. Insegue anche l'OI RAS, nero in vantaggio su Pablito che attacca Lion Air, 150 al palo, nero che ha sparato per primo. Inseguito da Lion Air e Pablito BF, nero De Gloria in evidenza su Pablito BF. Nero De Gloria ritorna a casa con un successo, Pablito BF secondo. Al terzo posto termina il numero 11, Lion Air. 28,5 ad arrivare, 1,56,6 il totale sul mio cronometro, 1,12,8 la media al chilometro per il netto primo piano di Nero De Gloria e Giorgio Cassani che neanche l'allenatore per i colori della scuderia Salento, 3,62 al totalizzatore servito a dovere. dietro lo scatenato Lovale Starlight anticipa Lion Air al chilometro, sfonda e se ne va la lunghezza a separarlo da Pablito BF. Bene anche oggi, al terzo un altrettanto valido Lion Air che ha costruito scoperto dal primo all'ultimo metro. Pertanto, 1,9,11 l'arrivo della...